Dai Giusta, vai di là, sciù! Ma che allora? Adesso volaci perdi Sì, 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 sì. a dire la verità era di là, non era di qua, non fa niente ma è stessa a dire la verità è stessa la devo ancora finire tutta bene, poi mettiamo dentro tutti anche questi piano piano, è una figata, poi puliamo un po' bene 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 Allora Renzo, ti fermi, rallenti, poi metti giù davanti piano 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 e giri. Dai, capotto, andiamo, aspetta te. Dov'è il culo? Dira, bravo. E' che s'arrangiano. No, là non andiamo più, eh. No, ci passiamo il fiume. Sì, ci andiamo. Non andiamo poi là, poi, di qua voglio stare lontano. Va la tana del rattino. Senti, adesso quando arriviamo là...